Una batosta per l'ex sindaco di Milazzo, Carmelo Pino, condannato insieme al fratello Franco e all'ex dirigente del comune Mamertino, Santi Romagnolo, per abuso d'ufficio. L'ex primo cittadino è attualmente impegnato nella campagna elettorale per le regionali, è candidato nella lista Musumeci Presidente. Oltre alla condanna, 1 anno e 4 mesi, è stata disposta per lui anche l'interdizione per la durata di 1 anno dai pubblici uffici, ma la disposizione non dovrebbe avere ripercussioni elettorali poiché la pena è stata sospesa. Disposto anche il pagamento di 10.000 euro la parte civile, l'architetto Giuseppe Monarrigo, che sarebbe stato danneggiato dalla nomina di Romagnolo. Ad essere assolti con formula piena per non aver commesso il fatto sono stati i segretari comunali dell'epoca, che si sono succeduti tra il bando e l'assunzione, Giovanni Matasso e Lucio Catania. Secondo l'accusa, il posto si doveva assegnare a Buonarrigo, ma il sindaco e gli altri condannati si adoperarono per far vincere Romagnolo. Il fratello del sindaco Franco Pino è stato condannato a 8 mesi, l'ex dirigente Romagnolo ad 1 anno di reclusione, per tutti pena sospesa.